Ciao amici del canale Passione Natura, oggi andremo a trattare un argomento veramente interessante, parleremo della gazza comune, subito dopo la sigla. La gazza comune, attiva e curiosa, è un animale molto spavaldo, con un aspro cantericcio. Originariamente abitava alberi o arbusti con fogliame molto ad oggi ampio. Invece si è adattata e, diciamo tra virgolette, civilizzata alle zone coltivate. La gazza comune si ciba di tutto ciò che trova, ma soprattutto di insetti, invertebrati e semipari. Adesso andiamo a vedere un breve filmato della gazza comune in movimento, qualche piccola foto e poi andiamo a vedere e a sentire il canto della gazza comune. Grazie per aver seguito Passione Natura, mi raccomando ragazzi iscrivetevi al canale e alla prossima!